Ma che cazzo? Ma come? Ma dai, ma l'hanno fatta con Photoshop, dai, non ci credo, raga Sì, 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 altera, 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 altera Oddio mio, oddio mio, bro Tempo è qua sotto, no? Ehm, vai Ma poi dove cazzo l'ha messa? Però c'è chi non valgono E c'è chi non valga la varia Allora non è fuori da sto sto nello, è una bugia Vabbè, sì, gassi, rompiamo il culo, guarda, dai Ci serve una ricognizione aerea Faitano il nostro Ecco sopra Guarda, guarda, guarda Scusa, sceso, sceso Scusa, sceso Mi buce, mi buce Scusa, sceso, sceso Non lo cadono, non lo cadono, non lo cadono, ragazzi Mi ha aperto a fare cosa la sua, lo cazzo E' dentro la tecchino, dai, ti mette On it Beccato, beccato Sì, arriva, Dario L'ultimo dove mi mette, craccato, craccato Grazie, ragazzi Grazie, ragazzi Gigi, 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 gigi Guarda cosa si vede meglio, non so che ne ho fatto, ma che è Tiro, tiro a via Ce l'abbiamo a destra qui Uno solo, me ne segna Uno, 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 uno Due, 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 due Un flyer Un flyer, uno, sì E l'altro, non la sta a basso, sta là Sì, ragazzi Io vado dietro, io vado dietro Devo fare altri rub Ne faccio uno subito lo tiro Vabbè Ho vedo un full team qua al buy Tutti pingabili Sì, sì, sì Allora, uno sta crossando Tipo, uno è già crossato qua Mi sa che prendo questo io Gli sparo, gli sparo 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 Gli andiamo dietro? Eh, sì Sì, sì Vado qua, io vado qua Io vado qua Gli vado qua In casa Cercato, dentro, ho fatto Musso le montagne Un sopra È andato lì Sì, uno Mi ha scannato, mi ha scannato All'ultimo, c'è il team Vado qua Aiuto a me Farmi, farmi Entro, entro Fui, sono fuori, credo Fuori, fuori, montagne Vengo da te Ho fatto questo qua Io ho fatto l'altro Ho fatto il flare Quello che killato da arriva Eh, mi sa di sì O flare o ce va quell'altro Comunque non mi piace star Ma la cambio Non prende il ram Mi sa che il team di Fede Mi sa faccia la skin sua Sono qua con te Sono loro, sono loro Edo? La forse no Yeah, yeah Sono loro Vai, vai, Fede Tato Raggo solo un attimo C'è, via, via, via Questa è la visita Wow, mira Mi ha scannato Il team di Fede Puglia Lascia Uno qua con me Mi ha scannato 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 non credo gli altri dario pensi che non è che metto non lo so non lo so erano in tre comunque ci abbiamo altra gente dietro lo stavo lasciate prima siamo dal lì magari ci si capita pure la super è passato pure questa riva uno squadre me ne segna sotto che hanno risposto da quattro e non è stata che ci abbiamo un numero di acqua e non fa mi evito rimanere al buy e top caso lo sento sopra il tavolo invitato poco non è dovrei è seguita rientra feritissimo l'ultimo riga l'ultimo ancora sopra spesso si resta l'altro si resta l'altro si resta sceso è sceso non è sceso dopo le ultime che ci arriva dietro si barrono qua lontani verso da da rosari e sulle scale magari sulle scale quale aspettiamo che c'è dovremmo cominciare a pensare per la sei fa mi servono mi servono niente ragazzi io sono due sono due tanto le ricarico di andrei andrei power ragazzi a fare questo parano già noia c'è un altro visto ma non ha visto l'ho lasciato oddio mio non lo so se vogliamo però c'è un'altra gente c'è un'altra gente c'è un'altra gente quello che tu avevi noccato ma Matteo ti hai preso il full di quella c'è un altro dividendo pure mi sa mi sono arrivato qua questo salgo top ci verranno creda penso che ci pusheranno no dalla torre mani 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 bravissimo fai tolgo ancora fai tolgo fai tolgo guardiamo il loot da dove non capisco da qua da qua sono due ok posso riprendere il mio loot si si loro stanno dietro l'ho visto me lo potrei smoccare qua al pinblo aspetta ti smocco io ti smocco io granata partita ho paura che mi hai uno da qua sinistra dietro in noi ci pusherà ci pusherò dietro e qui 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 animi troppi i suoi muro dietro il muro si putta giù forse una pittuosa che gli altri abbiamo un botto di chi ragazzi non sono giocare le position posso comprare cassa muni che dite no si io non ho nulla non ho sbocchi ma ora aspettate tenete queste tenete queste arriva anche le fettine dietro raga questi ma quanti sono sono due o tre quelli a blu uno me lo da sopra uno c'è top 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 pure qui tipo ok ti va a destra davanti a me pure c'è gente ho bisogno di sciopare una cassa non ho fermato che ci uscita dietro è al pink rosso è al pink rosso grazie chiama rega un botto di soldi per ricevere qualcosa riuscite a guardare poi sono nido non è capato mai faccio guarda questi sono qua destra che salgono uno solo quanto è questo mon quale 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 non lo vedo da solo si mi dice che uno e c'ha altri costati a destra più a destra due da solo e da solo ancora la è nella spoggenza sottolinea a sinistra dove si trova dentro la galleria adesso un po più alto forse e tutti i costati dietro c'abbiamo uno e dietro abbiamo uno è uno solo uno solo qui ci guardano ci guardano da lì fai giocato di scopo adesso si chiama sinistra dietro ci sale non è donito nito penso pesa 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 non so se punti con la destra c'è un sacco di gente costata è sicuro c'abbiamo di sotto è chiusa noi siamo good come ci vuole vengono fuori c'è no magari abbiamo qualche kill ok a destra un occhio destra si ci so coperti arrivano dei nemici fire davanti top top crackato quello davanti a me crackato qui eh crackato crackato quello top terra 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 io ho tre smoke se vogliamo vediamo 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 possiamo giocare la maschera in caso guarda che mi stanno voglio vengono devo andare c'è un gioco davanti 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 3 b non ricarica un attimo fire sopra non so se si riprende l'arma . vengono vengono Vino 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 Da me da me L'ultimo stop Eccolo L'ho pingato Sta ancora sopra là Ve lo pingo ve lo pingo Mi spara a me qui Io non ho maschera per pusciarlo Mi finisci a me Sto sento Dai Let's go Niko ti sposto un attimo Che è successo? Cettiamo? Ma che è bannato qualcosa? No Il bruin che non si può giocare La clip di quelli che hanno riportato il game I secondi Cittano Mandamela un po' Ma la puoi mandare? Non è che è un pornazzo Che mi esce fuori un pornazzo Infatti questi qua non li conosco infatti Sono arrivati i secondi Hanno fatto 45 punti Sono quelli con il nome Ma che cazzo? Ma come? Ma dai ma l'hanno fatta con photoshop Dai non ci credo Regà Dici Vu No Ma Vuolac Questo no? Sì sì Ma ragazzi ma che cazzo Ma che cazzo è? Ma non ci credo Regà Ma fa ride però sta cosa qua Eh ti ho detto che era quello con le palle L'uomo palla che mi ha sparato a me Era stranissimo bro L'uomo palla era stranissimo bro L'uomo quello là col cazzetto che sborricchia là Il primo Vabbè bannati questi E simpatica anche L'immagine del VG Quella sotto Però anche un'altra volta che era successo Che avevano Reportato un game Ma sarà un troll secondo voi? Secondo me no regà eh No no Ma io non li conosco questi Però hanno fatto 25 kill Ma che polli comunque questi eh Sono ridicoli Cioè quello ha mandato la prova Sai secondo me che ha fatto bro Ha visto quelle cose là che Con lo screen là Secondo me lui ha fatto skin pensando tranquillo Invece chiede se è fatto la cosa 100% regà Mamma che rincoglioni Che rincoglioni Vabbè basta chicarli Se fammo la foto col pene in mezzo alle gambe regà Mandamogli quella come proof bro Come vogliono restartare il torneo Oh Ma che vuol dire oh Se mi restartano sto game No dai regà abbiamo fatto 30 bombe bro Impazzista Cioè 30 bombe più win No regà abbiamo fai dato pure noi con quelli oh Piuttosto aggiungono un game cioè Esatto cioè oh Comunque non ci credo Ogni volta Ogni volta Che porco zio Cioè c'è sempre qualcosa bro Ogni volta che sto a vincere oh Che palle oh Ogni volta che sto a vincere un team C'è sempre qualcosa Restart from first game Ci restart No bro Pensa se stavamo dall'altra parte regà Che morivamo noi L'avremmo rosicato dai E avremmo detto Restart Restart E avremmo si stavamo dall'altra parte regà